Dobbiamo ascoltare che le persone democratiche rispettano le leggi, anche se gli ordini non sono giusti, dobbiamo rispettare le forze di polizia. Quindi abbiamo un attimo di un piccolare di qua. Allora, qui, proviamoci un attimo, chi ha voglia di mangiare pensi al suo corpo di mangi, se non è egoista, mi segua. Fratelli d'Italia, d'Italia, se ne sta, prendremo il scimpio, se cinta la testa, dove la vittoria che porga la chioma che schiava. Fratelli d'Italia, d'Italia, se ne sta, prendremo il scimpio, se cinta la testa, dove la vittoria che porga la chioma che schiava. Fratelli d'Italia, d'Italia, se ne sta, prendremo il scimpio, se cinta la testa, dove la vittoria che porga la chioma che schiava. Fratelli d'Italia, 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 se ne sta, prendremo il scimpio, se cinta la testa, dove la vittoria che porga la chioma che schiava. Fratelli d'Italia, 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 se ne sta, prendremo il scimpio, se cinta la testa, dove la vittoria che porga la chioma che schiava. Fratelli d'Italia, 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 se ne sta, prendremo il scimpio, se cinta la testa, dove la vittoria che porga la chioma che schiava. Fratelli d'Italia, d'Italia, se ne sta, prendremo il scimpio, se cinta la testa, dove la vittoria che porga la chioma che schiava. Fratelli d'Italia, d'Italia, se ne sta, prendremo il scimpio, se cinta la testa, dove la vittoria che porga la chioma che schiava. Fratelli d'Italia, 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 se ne sta, prendremo ilused. Fratelli d'Italia, d'Italia che vorga la nuova voca, se ne sta, prendremo il scimpio, se ne sta, prendremo il scimpio, se cita la testa, dove la vittoria che paraffa la chioma che schiava. Via la cassa da Monte Cittorio! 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 Vogliono fermarci! La cassa da Montecitorio! Via! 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 La cassa! Via! La cassa da Montecitorio! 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 che schiava di Roma il Dio d'Acleo Braselli d'Italia l'Italia serresta e l'emmo di Cirlo se cinta la testa con me la scuola che fa più sciarro che schiava di Roma il Dio d'Acleo mani alzate, mani in alto mani in alto Libertà! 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 I sacrifici li facciamo per le nostre famiglie, non per pagare gli stipendi ai mafiosi! Siamo qui anche per voi! Via la cassa da Montecitorio! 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 Via la cassa! Via la cassa! Via la cassa da Montecitorio! Via la cassa! è quattro mesi che sono il sciopero della famiglia che abbiamo presentato in virtù della Costituzione italiana via la casta da Monte e Cittorio via la casta da Monte e Cittorio fratelli l'Italia, l'Italia se testa ve l'elmo di Scipio se cinta la testa dove la vittoria le porga la chioma che schiava di Roma il Dio la creò fratelli d'Italia, l'Italia se testa ve l'elmo di Scipio se cinta la testa dove la vittoria le porga la chioma che schiava di Roma il Dio la creò stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte siamo pronti alla morte l'Italia chiamò stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte siamo pronti alla morte l'Italia chiamò Sì! Siamo cittadini italiani siamo cittadini italiani siamo cittadini italiani siamo cittadini italiani Sì! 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 Vittoria! L'Italia se testa dell'elmo di Scipio se cinta la testa dove la vittoria le porga la chioma che schiava di Roma il Dio la creò porobom, porobom, porobom bom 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 e tipo, carcelli d'Italia l'Italia se testa vedremo di Scipio se cinta la testa in realtà dopo la cittadini italiani dove la cittadini italiani che schiava di Roma il Dio la creò stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte siamo pronti alla morte l'Italia chiamò stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte siamo pronti alla morte L'Italia si destra, vediamo il principio, se città la testa dove la vittoria le porgala. L'Italia si destra, vediamo il principio, se città la testa dove la vittoria le porgala. L'Italia si destra, vediamo il principio, se città la testa dove la vittoria le porgala. Siamo cittadini italiani, via la cassa da Montecitorio! L'Italia si destra, vediamo il principio, se città la testa dove la vittoria le porgala. L'Italia si destra, vediamo il principio, se città la testa dove la vittoria le porgala. Unitevi, unitemi italiani! Siamo cittadini italiani, noi siamo cittadini italiani! Via la cassa da Montecitorio! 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 Via l'Italia si destra, vediamo il principio, se città la testa dove la vittoria le porgala. La roma che schiava di Roma, il Dio la creò. Corro po, corro po, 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 po. Fratelli d'Italia, l'Italia serresta, venendo il modicidio, se cinta la testa, forza la La Bittoria, non è torna la roma, che schiava di Roma, il Dio la creò. Libertà! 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 Libertà!